Attenzione a Napoli! Con Kuala Kvara! GOOOOOO! GOOOOOO! E' segnato Kuala Kvara! GOOOOOO! GOOOOOO! Ma ha fatto il gergiare! Ma ha fatto il gergiare! 6! 6 gli assaltati! 6! 6 gli assaltati! Mamma mia ma combinato! Mamma mia che ha combinato il gergiano! Mamma mia tutti in piedi! Tutti in piedi dei club! Guarda Pietro! Guarda Caronno! Guarda Enrico Annola! Mamma mia ha combinato! Che cosa ha combinato il gergiano! L'ha messa dentro! 1 a 0 per il Napoli! E' stata la festa! Il cuoricino! Di qui c'è la storia! Zambola riconquistata! Così venne l'ha data! A Kvara! Che con un labeling! Ne ha messi a sedere! 6! 6! 6 ne ha messi a sedere! Mamma mia Criccia! 1 a 0 per il Napoli! Torno da te al telefono! Torno da te al telefono! Ha segnato il Napoli! I ci sèmati! Come!